Pensate a Salvini, in tutti i giorni la Lega fa la morale Roma ladrona o quando sono scesi giù si sono trovati bene a Roma loro o ma nessuno che dica che c'è un partito che ha rubato i soldi del contribuente è la Lega Nord per l'indipendenza della Padania che deve dare 48 milioni di euro allo Stato non ne parla nessuno, Salvini è in tutti i talk show, Salvini è sempre dappertutto tranne a Bruxelles e a Strasburgo, lui non ce la fa, lui ci va solo il 27 del mese lì ci va a riscuotere, però l'altro giorno si è votato i soldi per il terremoto, Salvini non c'era ma il punto fondamentale è che i 40 milioni di euro che dovete pagare allo Stato sono soldi vostri, nostri